Ed ora invece cedo la linea a Piero Montanaro che ci presenta gli ospiti della sua puntata di Canta il Piemonte. Buonasera amici miei, che bello ritornare nelle vostre case. Mi raccomando, restate con noi perché ritorna Canta il Piemonte, le voci della nostra terra, e sarà una ripresa veramente alla grande perché abbiamo degli ospiti molto ma molto importanti, prestigiosi, bravi, e quindi io direi di presentarveli. Elisabetta Viviani, ma chi è che non conosce Heidi? Oh, stasera ce la proporrà in tedesco Elisabetta, e poi un mitico autore. Forse voi non sapete che dietro tante canzoni di successo si nasconde questo uomo con questo pizzo, Fausto Fulgoni. Grazie Fausto. E poi la canzone piemontese sa rinnovarsi e abbiamo un gruppo che fa rock piemontese, è vero? Arrivano dall'Astigiano, da Agliano, sono i Masca, eccoli qua, alzate. È originario lo guardo perché tutte le volte mi sbaglio, dalla Sicilia, Matteo Ganci, che vive a Villa Stellone. Oh, che bello, un mito, autore di tante canzoni di successo, collaboratore, produttore di molti artisti, Mandronio, Claudio Damiani. E poi ve lo ricordate negli anni 70? Quante migliaia di persone ha fatto ballare? È ritornato per noi, per voi, Aldo Batti. E poi per chiudere, perché la canzone piemontese sa rinnovarsi, lo ripeto, lo sottolineo, guardateli qui, i piccoli cantori della Valle Sacra, diretti dal maestro Marco Picchiottino. E allora, cari amici miei, vi aspettiamo tra pochi minuti, mi raccomando, Canta il Piemonte, le voci della nostra terra. A dopo! Vorrei chiamare sul palco Matteo Ganci e i Masca. C'è un motivo, Matteo forse non era prevista, sei qui, vieni Matteo, no, ti ho chiamato tanto per dare tempo a questo, salite pure ragazzi, salite pure, poi avrò modo di presentarvi, no, perché vorrei, senti, ruba un attimo la chitarra a Claudio Damiani, non so, è possibile Claudio usare la... così, no, perché... Ragazzi, andate pure al vostro strumento, poi vi presento, eccetera. Allora, no. Allora, Matteo Ganci l'abbiamo ascoltato prima, cantore piemontese di origini siciliane, e invece loro arrivano tutti e tre da Agliano, tutti e tre di Agliano. Tu ti chiami? Eric. Chi è che scrive le canzoni di voi? Tutti insieme? Ma lui. E lui si chiama? Andrea. E tu invece ti chiami? Paolo. Da tanto che così scrivete, cantate canzoni. Tu sei il portavoce? Volendo. Oggi sì. Comunque noi è da sempre, da quando siamo nati, da 35 anni che siamo assieme. 35 anni? Suoniamo da 30. Cioè, quindi dalle scuole elementari? Sì, ragazzini. Scuole medie, vabbè. Ad Agliano. Cos'è l'effetto delle fonti sì, solforose? Lo zolfo che ci fa. Lo zolfo. Ha un effetto particolare. No, però comunque ci sono Agliano Terme adesso, non più d'Asti, Agliano Terme. Voi, quando eravate ancora nel mondo dei... Quanti anni avete su per giù? Ne abbiamo io e il bassista 35 e il batterista 36. Ecco, allora informatevi dei vostri genitori se venivano a ballare quando io cantavo le fonti di Agliano. Può essere. Ecco, perché nel 73, 74, 72 io cantavo lì. Ed è bello ritrovare questi amici che io ho scoperto, non so, ma avete mandato un pezzo forse? Noi abbiamo mandato diversi pezzi perché cerchiamo di farci sentire il più possibile e la tua voce, Piero, è molto importante per l'arte piemontese, per gli artisti piemontesi. Grazie. Io
lo sottolineo, ho l'ambizione. Non so cosa dovrò No, fare. Questo è niente. proprio improvvisato. No, questo è improvvisato. Improvvisato. Va benissimo. Dimmi. No, ho così l'ambizione e la testatura di andare anche a scoprire dei nuovi artisti piemontesi. Loro sono dei nuovi artisti e mi hanno mandato recentemente, fammi un po', ven almeno un pezzo di Gipo. Venga almeno al Pugel, campi in base a stu porfiel, calessica per le bave, ma per te serenata ciucatona, per la figlia senza che domani mattina si sposa, con badola di insaldeur. Il Saldor Un saldeur che salda stagno. Grazie Matteo, grazie. Allora, questa era la canzone originale di Gipo Farassino, è vero? Sì. Tieni il microfono. Vuoi sentire adesso come la fanno loro? Ma io sono curiosissimo allora, di la sentire. nostra volta i masca in Serenata Ciucatunga. Mettiamoci da parte, largo il giovane. Ok, Duma Mac. Serenata giocatonga per una fiacca senza cor, che tu mamma ti sa sposa ambadora di salder, un salder che salta stagno senza l'ombra di istruzione, un calene anche degno di portare il pantalone. Ma chi l'ha dato sto coraggio di schine in capturno cara il vanto del terzo reparto della Fiat e Mirafior. Ven almeno se tu già il campo in bagno tu parzial cane si capel del bave ma per te. Ven almeno se tu già il campo in bagno tu parzial cane si capel del bave ma per te. Ti so ben cosa capiso hasta il cunteto salder addiso tutti calen peggio bene visi da fascher lancia palo in barbanchiglia che grattava in pina crota per i debit che fasia hasta il camp della pelota poi lei un caffè fuma scracca a pianta ciò come indana spisa con la nonna e anche gioco da fa pietà. Ven almeno sempre già il campo in balzo sto parzial cale si capel del bave ma per te. Ven almeno sempre già il campo in balzo sto parzial cale si capel del bave ma per te. Serenata ciucatonga per una fiacca senza cor che tu mamma ti sa sposa ambadona di salder. Ma ricorda cara Elvira, hai sbagliato il tuo binario, che è lilla nella lira e io sono ereditario. Con chi li farà sta vita per remi in bambini scusamenti se snacita toglio il blepi memi. Ven almeno sempre già il campo in balzo sto parzial cale si che perde il bave ma per te. Ven almeno sempre già il campo in balzo sto parzial cale si che perde il bave ma per te. Ven almeno sempre già il campo in balzo sto parzial cale si che perde il bave ma per te. Ven almeno sempre già il campo in balzo sto parzial cale si che perde il bave ma per te. Ehi Masca, Serenata Ciucatunga. Matteo Ganci, vieni qui, vieni. A parte questa cover, voi fate anche delle canzoni vostre che andremo ad ascoltare questa sera. Una è ancora...
Hai visto come hanno stravolto tutto? Ecco, sei senza fini qui. Bravissimi, bravissimi. I giovani non hanno più rispetto di noi anziani, ma è giusto così, anche perché questo vuol dire che la canzone piemontese sa rinnovarsi e sa cambiare marcia. È giusto che sia così. I giovani, largo ai giovani, ragazzi, Matteo, forza! noi siamo vei, capisci? Va. Specialmente... Dai pulito. Pubblicità, a dopo. Piazza dopo piazza, paese su paese, nuovi amici troverò. Vorrei tornare un attimo ai Mask, vi ho lasciati in chiusura perché adesso prendete spazio. Mi raccomando Giuliano, alza i volumi perché adesso andiamo ad ascoltare una vostra canzone che avete scritto, è recente, visto il tema. Sì, l'abbiamo scritta nel 2020 e naturalmente come tanti altri artisti in quel periodo lì è una canzone che parla proprio della pandemia, del Covid. Allora c'è un po' il Covid, è così? Esattamente, io c'ho un po' il Covid. Ho preso il Covid, mi sono ammalato e quindi vuoi presentare... Allora, tu ti chiami? Eric, poi? Andrea e Paolo. Da Aliano a Terme, questi giovani, è la prima volta che comparite in televisione? Sì. Qui a Telecupole è la prima volta. Da bambini siamo venuti con la squadra di pallavolo tanti anni fa. Se avete 35 anni, quindi... 25 anni fa. Va bene. Allora, c'è poi il Covid, facciamo gli scongiuri, è vero? Io vi lascio col mio consueto saluto da vicino e da lontano e i più cordiali saluti musicali. Amici, veramente noi andiamo avanti, grazie a voi. Grazie a tutti quelli che hanno collaborato. A giovedì prossimo, vi vogliamo bene. I Masca, io Chapeau e il Covid. Dalla mattina alla sera anche il dì, sole sapa, spala tutto di, a paese ma la domenica mi sa pregare, perché avesse gre, ma la gula in città un per giù, una linea freeway, due friso, a sempre nel lec, la barbera, la somma dai, ne sbiacarlo, a macchina influenza, vimbrere santa pazienza. Io c'ho poi il Covid, la di noi tampone logico, io c'ho poi il Covid, a mascherina doble, sai anche, sono nello fe, manca la spesa post e vedi che Luca Fosquende. Si spiegano di me che il banco del ste salsa negativo a volte del paese a fumare del vale che disperazione di te a testa fuori a sviare la maledizione tu rusare per fare e per dure so brutta malattia c'è come proprio a me ma che influenza vivere santa pazienza io c'ho poi il Covid la vino il tampone, logico già fai il Covid a mascherina doble sai anche, sono nello fe manca la spesa post e vedi che Luca Fosquende.
piazza dopo piazza, paese su paese, nuovi amici troverò.